Sto aperto sul palco, eh? E' a sponibolo E' a sponibolo E' a limbo Danno una punta a meno Una punta proprio Una punta E' a sponibolo E' a sponibolo E' a sponibolo Bella Che sta succedendo? E' a sponibolo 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 Che grezza Va bene Ora vi canterò un pezzo In cui io credo molto No, veramente Che cama fa? Facciamo un pezzo insieme? Per cortesia Dite a George Orwell Di lasciarmi in pace Io sono una cassa E voglio rompere i coglioni a voi altri Sì Esatto Ciao Ciao Buonasera Bella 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 Un verde claro Un verde claro L'ultima volta è successo al Gian Fornaio, correva l'anno, è arrivato un vigile, ha detto fuori di qui, senza Sergio non potete stare, lo sgombro, non solo, per la gioia di Gabriele non possiamo fare né Barbarino né Banana Boot perché li fanno nell'Avignum, li fa il coro della video, quindi dobbiamo coprire mezz'ora, facciamo un vocal summit di almeno 6-7 pezzi veramente rock questa sigaretta te, facciamo un vocal summit, un dogman si può fare, ma Jacopo sta all'unisono con Sergio tutto il tempo, Jacopo è vero che tu sta all'unisono con Sergio tutto il tempo tranne quando... No, io faccio niente su, io non posso fare, no, ci sono delle parti che faccio insieme armonizzato con Gabriele, perché sono quelle che sta cantando lui da solista, no, faccio io la parte sua, io faccio niente, ha un dog pretty woman, mi serve di fare solista di un dog, ha una matita, una solista, capito, è tutto mai che ti imparo al testo, no, grazie, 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 grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti